S'acqua non è come l'altri, di auguri e un puntello economico di tutto il Rudiano Rezzinco. Dopo il 1856 l'acqua città Orezza è recuperata da sorgenti. Su giorno qui i linei brucioni sono all'arresto e l'usina appare addormentata. Come ogni fin d'annata si faccia un trattamento dell'acqua e di materiali, una data capitale filmata per la prima volta da camera di televisione che permette di capire meglio tutte le virtù naturali di Lorezza. Simone di l'acqua più ricca di un mondo in ferro, abbiamo 22 mg per litro e dunque tutti là siamo obbligati di pulire tutto, e canalizzazione e tutto il trattamento di l'acqua. Dunque c'è la nopale che poi è a Redo, c'è Arena che è una magaccia per te a Luni e c'è quasi un mese di lavoro in un altro trattamento. Abbiamo un forage che è a 60 metri, esce dunque assai minerali e a differenza con l'altra acqua è che c'è ancora il gas. Donc abbiamo 2,5 grammi per litro di CO2 che andiamo a cacciare, che andiamo a trattare e che andiamo a rimettere in autia. E infatti sì, infatti è vero che l'acqua Orezza è fatta per essere con il gas dentro. Pendenti anni Lorezza è firmata associata a Mia Mora che ha creato l'usina e sviluppato la marca, ma dopo il frivadio scorso Lorezza conosce una vera rivoluzione in uso funzionamento. La collettività egurziga proprietaria di Usito ha creato una società cooperativa di interesse collettivo, una SCIC, da ripigliare in mano a gestione del logo e mettere in onda un'andatura nuova. Ce site appartient à la Corse, c'est une source publique et donc il était un petit peu normal que les retombées économiques de cette production reviennent au territoire. On a pu faire entrer en sociétariat la collectivité de Corse puisqu'elle est majoritaire et propriétaire du site, les salariés évidemment. On a souhaité associer les communes de la vallée, donc les 14 communes et l'intercommunalité sont rentrées dans le sociétariat. On a aussi souhaité faire entrer les associations qui valorisent le patrimoine de la vallée, puisque c'était l'objet de cette démarche. Et enfin, la CADEC nous accompagne en tant que partenaire financier sur le projet. C'était déjà une société emblématique Orezza, mais l'idée aujourd'hui avec cette nouvelle gouvernance et dans la nouvelle stratégie que vous mettez en place, c'est peut-être d'en faire vraiment le poumon économique de la vallée d'Orezza. Oui. Tout à fait, on travaille sur un projet en dynamique, donc on travaille avec les écoles pour faire remonter les écoles. On est mécène de l'association Scolagors. Donc le but c'est vraiment de travailler avec la jeunesse, avec cette transmission intergénérationnelle. On a aussi l'idée de faire un centre d'interprétation historique pour continuer de véhiculer cette mémoire très forte autour de la vallée d'Orezza et le couvent d'Orezza évidemment. On va travailler aussi en mécénat avec la collectivité de Corse sur la réhabilitation du couvent, total ou partiel, c'est un projet qui est en cours. Voilà, donc l'idée c'est de ne pas vraiment rester que sur la production, mais de faire du développement local. On a aussi l'idée de pouvoir réinstaller un artisan, que ce soit de la menuiserie, de la ferronnerie, de la coutellerie, mais voilà, permettre à des jeunes de se réinstaller dans la vallée. Un modello nuovo che ha come ambizioni di dare un fiato nuovo a un Rudiano moridoco da desertificazioni all'interno e dalle difficoltà di un mondo rurale isolano. Ormai associati alla governanza, i 14 meri ugantano vogliono rimbassi nanta sarnesi sviluppo paesolochi. Les eaux d'Orezza, c'est une des seules entreprises industrielles de la micro-région. 30 emplois, ce sont 30 familles, ce sont des enfants à l'école. Donc ensuite, être associé en tant que coopérateur à tous les autres intervenants associatifs, économiques de la région, c'était aussi très important parce qu'on peut donner comme ça notre vision du devenir des eaux d'Orezza. Bien sûr, pérenniser l'emploi, l'entreprise, la développer et faire que les eaux d'Orezza deviennent le moteur du développement économique de la région. Un scambiamento che era inogrammato dai 30 impiegati di Lacqui Orezza che stanno tutti all'anno in paese e che si iscrivono in questo periodo nuovo di vita intrapresa. Ha cambiato di maniera abbastanza importante, abbiamo una produzione di poco presso 13 milioni e mezzo in un anno completo. Oggi quest'anno da 24 veraggi siamo già, ma siamo già a 13 milioni di elevate. Quindi c'è una maniera di lavorare differente. Quando le unioni lavorano sono contenti, c'è un affare, non si può mica spiegare, è un po' complicato da dire, ma
si sentono impiegati mica di una società ma di una sua intrapresa. Ecco, sono l'attori di un'onestà di un'intrapresa, di un'onestà e di va di maniera a ciò che l'intrapresa possa ingrandire con elli. Fan grandare l'intrapresa e scrive una badina nuova di sua storia così intricciata a cui dai baisoli orezza e di asoianti.